Ciao avventurieri e benvenuti in questa nuova motoavventura. Oggi stiamo percorrendo la strada provinciale 87 che, attraversando alcune frazioni di campagna, si ricollega alla strada statale 125 in località Vacciletti. Questa mattina infatti facciamo un itinerario piuttosto tranquillo. Visitiamo Cala Brandinchi e Luimpostu, due cale molto celebri del nord-est Sardegna che molti di voi sicuramente conosceranno, ma che magari non avete mai avuto l'opportunità di visitare nel loro periodo di splendore autunnale. Andiamo avventurieri, scopriamo insieme queste due incantevoli perle di San Teodoro. Ecco avventurieri, ora lasciamo questa stradina secondaria e ci colleghiamo alla 125, procediamo per Monte Petrosu. Quindi siamo passati già precedentemente in precedenti motoavventure che trovate sul mio canale, una zona bellissima da visitare tutto l'anno. Attraversiamo Monte Petrosu, dista a pochi chilometri da questo piccolo borgo e pochi chilometri da San Teodoro. Ecco avventurieri, qua dobbiamo lasciare invece la 125 e svoltare per Capocodacavalo, perché le due cale idilliache di oggi si trovano lungo questa strada. Le segnalazioni sono ben fatte, quindi la troverete facilmente sia a Cala Brandinchi che Luimpostu. Vi ricordo che siamo agli ultimi di novembre, quindi sicuramente non troveremo affollamento. Vedete, vediamo anche Tabolara di spalle. Ecco avventurieri, dobbiamo svoltare proprio qua, vedete, Cala Brandinchi. Oggi l'accesso è libero, ci sono circa 1 chilometro di strada sterrata, non abbiamo preoccupazioni di fare nessuna fila oggi. Qua sicuramente molti di voi sono rimasti incolonnati per diverse ore, diciamo, anche per godersi queste paio d'ore di spiaggia. Oggi invece è di libero accesso. Vi ricordo che queste due spiagge sono a numero chiuso durante il periodo estivo, in particolare dal 15 giugno a fine settembre. Bisogna fare la prenotazione in un sito apposito. Continuiamo lungo lo sterrato, vediamo dove riusciamo ad arrivare. Questo Cala Brandinchi, vedete l'imposto Capicciolu. Eccoci arrivati alla prima, Cala Brandinchi. Allora avventurieri, siamo arrivati al parcheggio, lasciamo qui Sherden e ora procediamo a piedi per scoprire la prima
di queste incantevoli spiagge, ovvero Cala Brandinchi. Guardate, contrassegnata dalla pietra. Facciamo accesso di qua. Guardate avventurieri, proprio a ridosso della spiaggia c'è questa bellissima pineta dove si può trovare refrigerio nelle giornate più calde. E tutto intorno una folta macchia mediterranea che diffonde nell'aria un dolce e piacevole profumo. Ecco, siamo ormai a ridosso della spiaggia. Vedo già il pontile. Qui c'è anche un chiosco, ovviamente ora non è operativo. Guardate avventurieri, siamo arrivati a questa mezzaluna di sabbia bianchissima, lunga circa 800 metri e larga meno di 10, con queste acque paradisiache. Guardate i fondali, per svariati metri l'acqua è bassissima, è cristallina. Guardate che meraviglia avventurieri, probabilmente molti di voi ci sono stati, ma sicuramente non l'avete mai vista così poco antropizzata. Ci sono giusto due anime, sembra di essere ai tropici, ma siamo in Sardegna. Ora avventurieri mi trovo sul pontile Brandinchi, perché non tutti sanno che proprio da qui il 17 ottobre del 1867 il generale Garibaldi si imbarcò sulla San Francesco per prendere parte all'Agro Romano, un'operazione militare intenta a liberare Roma dal potere pontificio. Operazione che però non ebbe il risultato sperato e terminò il 3 novembre con la battaglia di Mentana e la sconfitta dell'esercito garibaldino. Ora lasciamo lo storico pontile e ci dirigiamo verso la gemella di Cala Brandinchi, la spiaggia di Luimpostu. Attraversiamo nuovamente la pineta e andiamo a scoprire quest'altra perla di San Teodoro, la spiaggia di Luimpostu. Così vediamo anche se Sherden c'è ancora, poi vedremo tutto meglio dall'alto con il drone. Eccola qui, Sherden è ancora qua in compagnia di un altro furgone. Qui ora andiamo verso Luimpostu. Guardate il parcheggio com'è deserto, ve lo ricordate sicuramente, bello affollato. Ancora pochi passi, siamo arrivati a quest'altro gioiello della natura, Luimpostu, la gemella di Cala Brandinchi. Guardate avventurieri, anche qui ci sono dei tavoli dove potersi riparare dal caldo. E stiamo arrivando alla spiaggia, ci siamo a pochi metri. Guardate che paradiso anche questa, che splendida. Guardate avventurieri, questa è una spiaggia più corta di Cala Brandinchi, ma più ampia in larghezza. È bellissima anche questa. Ora lasciamo nuovamente il pontile alle nostre spalle e ci incamminiamo in questo sentierino che conduce a Capo Capicciolo, l'estrema punta di un promontorio che divide la spiaggia di Cala Brandinchi da quella di Luimpostu. Guardate che suggestivo questo tratto di costa roccioso, e qui c'è una piccola caletta chiamata Caletta Michela. Continuiamo verso Capo Capicciolo. Guardate avventurieri, siamo ormai arrivati all'altro versante. Wow, a me affascina anche il mare così, che si infrange sugli scogli.
Allora avventurieri, siamo arrivati a Capo Capicciolo, o Punta Capicciolo. Guardate, qui il mare fa sentire la sua imponenza. A me piace tantissimo vedere queste onde infrangersi e modellare questi splendidi scogli. È uno spettacolo. Faith will stand, and I will call upon your name, and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours, you are mine. Grace abounds in deepest waters. Sovereign hand will be my guide. Where feet may fail and fear surrounds me, you've never failed and you won't start now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours, you are mine. Oh, oh, oh. Without borders, let me walk upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me when my trust is without borders. Let me walk upon the waters, wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. And I will call upon your name and keep eyes above the waves. My soul will rest in your embrace, for I am yours and you are mine. Bene avventurieri, tra le vivaci onde di Capo Capicciolo
poniamo fine a questa nuova motoavventura in queste splendide perle della Sardegna. Mi raccomando, se anche questo video vi ha emozionati, lasciate un like, condividetelo con i vostri amici ed iscrivetevi al canale per non perdere le prossime entusiasmanti destinazioni. Ciao avventurieri!